Grazie a tutti! Si scaldano bombe, si sta facendo finta di scaldare bombe Senza mo' la pedalata d'acceleratore Senza mo' la pedalata d'acceleratore Allora qua conviene farla stritta ma non prendendo il cordolo, se non siamo morti Nessun cordolo di freno Si va a spacchino Poi qua devi frenare all'ombra, la vedi l'ombra? Questa qui? Si, questa qua del coso, freni Se gli è la fama coi freni eh Scalo e giro Seconda, si si Poi, ora poi tutto tutto Senza, non c'è ancora molta tensione Qua puoi frenare Quando cambia l'asfalto A sto punto No, troppo tardi Ma stretta? Si, stretta In seconda queste In seconda, e qua devi stringere molto che è un cordello Se no non andiamo fuori Ah! Fanno fuori Tanto stanno facendo il riscaldamento Qua ti auguro da tutto Stringendo Eh mettiti a destra che tanto poi li fammi passare e ci teniamo ultimi Ma se è stallona? No, no Ciao Un chilometro di pistola No È passata la prima Tosta all'altra Stanno giù No, stanno ancora da giù stanno Eh ma stanno arrivate in fretta e furia Mi hai metto all'esterno? No Vabbè ma io adesso passo io Ma che cazzo mi frega Si, infatti Terza, vai tutto giù Tutto giù Tutto giù Questo cordo lo puoi pure prendere Vai tutto giù Allargati un po' e poi restringi Ok Chiette largo Potete installare Allora, stringi il manico a destra che lo fammo passare Tutto a destra Vai vai Per me queste possiamo farcela anche in terza Un po' in terza sì Tanto stiamo a 2.000 giri perfetti Vai tutto giù Ah ma è lontano ancora Allora qua cominciamo a frenare ai 50 T'arriva? Vabbè fai lo passo qua Così abbiamo tanto spazio libero Aspetta Tutto giù ora Tutto giù Ricordati l'ombra Proviamo a fare una frenata Vedi anche lui frena l'ombra Prova Seconda? Seconda Vado dentro? Sì non stringi subito però Ok apri tutto tutto Apri apri e tutto giù Vedi pure lui frena a quel punto Tanto non devi frenare molto qua Seconda? No terza Qua terza poi seconda qua Seconda e giri Allargati Ottimo Mani Sempre a seconda? Sì va Vai tutto giù Molto bene Puoi allargarti fino fuori Tanto è tranquillo Ok Non c'è nessuno a posto Primo giro Tutti Davanti Vabbè quella Noi puntiamo a girare da soli C'è altro 128 Prova Frenare tra i 150 Tanto ha fatto stare Tra i 150 Sì Tranquillo Poi è una pure i 50 Terza? Sì sì Vai gira Interno Gira Interno Puoi allargarti un po' Reggiri No senza senza mollare Ah senza mollare? Tutto giù qua Qua Frena ora Ok vai Molla Accelera Perfetto Un pochino Ok Non accelerare tanto qua che andiamo fuori Eh forse qua ci conviene fare la seconda Ok Non lo so Vabbè tutto giù Molto bene Nooo Uno sfidante Questo ce lo beviamo Vai vai Ma tanto prima possiamo frenare pure i 50 Intanto ce n'è di spazio davanti Vai Intanto non stiamo a frenare forte Sì Troppo Sto a frenare cazzo Vai tutto giù Molto bene Minchia sto distruggi tutte le spalle Tutte Occhio a frenare Bene Seconda? Sì Allargati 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 Vuoi uscire molto prima Sì sì non c'è bisogno che stai ancora a girare Qua a frenare L'asfalto Seconda? Qua era la terza vero? Qua era la terza quella dopo seconda Questa è la curva bastarda che è strettissima Ok Prova tutto giù Prova tutto giù Vediamo che succede Senza accordo Ottimo, ottimo, ottimo Vai Ancora non c'è nessuno Abbiamo già tolto un secondo in mezzo Con Marcolino meno quattro secondi Già siamo un secondo e mezzo dal primo giro Dal secondo giro La coupe è nostra Il problema sarà la frenata Vai vai Anzi già sta frenando Vabbè frena vai Rimani in terza Rimani in terza Che cazzo fa? Già frenando Vedi? Ciao Ciao Vai vai tutto giù Rimani tutto giù qua Tutto giù Non stai fattuto giù Lo alzano leggermente Nooo Non stai leggermente Rimani in terza Vai Questa è la cordola Sì No no Madonna quanto è duri Io non lo prenderei più Vai tutto giù Allargiandoti Allargiandoti Piano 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 Ottimo Senza prenderlo però Quello è mortale Ok Molto bene Eh puntiamo almeno all'1.40 Forse 50 Devi frenare di più Devi frenare di più Ok molla e gira Qualità Mannaggia le spalle Che si stanno a distrugge Basta Frena E gliel'hai dato troppo Allargati E tutto giù Molto bene Però sono da quel lato Può frenare anche un po' più avanti Vai rimani in terza Ma un colpettino eh Non tanto Gira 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 Ma frena deciso E seconda Frena deciso e seconda Ok Però vanno Un pochino Vai Tutto Molto bene La Hyundai sta sempre parlando Almeno un altro secondo e tre Ovviamente Sì Ogni giro le abbiamo un secondo e quarto A quanto sto? 1.48 Questa gira però c'è due VTS nera mi sa Che è Vittorio? Che mi sa Vai comincia a frenare i 100 Vai così stiamo tranquilli Ok Buttati dentro Tutto giù Tutto giù Tutto giù Tutto giù Tutto giù Tutto giù ancora Non mollare Non mollare Non mollare Non mollare Vai vai Molto bene Fena ora Ok Ok Gira Puoi anche allargarti un po' qua Vai molto bene E qua che si fa Ah il corde Ah il corde Qua dobbiamo provarlo a seconda No ma forse è già così sgomo Vai tutto Molto bene Abbiamo guardato un botto con questa cosa Meno otto secondi qua 1.44 vai Meno quattro secondi Frena Frena di più qua Ah ti ricordi Eh sei un po' fa Ok vai Tutto giù Ok Puoi allargarti Puoi allargarti Come prima Se non allargco mi stai distruggendo le spalle Frena Seconda Vai Comincia allargarti Comincia allargarti Allargati allargati Brava a frenare oltre i 50 stavolta Guarda tanto devi frena un pochino Questo per dare direzione Ok vai Aria frena a seconda Frena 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 Devi frenare e mettere a seconda Se no arriviamo lunghi Ok Prova non volare l'acceleratore a girare No dai ragazzi Ahahah Ok è troppo iniziato Però tiene Però tiene Si si Meno 0 secondi Mi vuole la frema Non vuole la frema Quello è il vero suono della pista Ok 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 Vai Tutto giù Si si Buono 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 Non ti preoccupare E' quello il bello della pista Plena ora Plena ora Vai Gira Cioè ti rendi conto tu Stai riuscendo a far fischiare le gomme C'è gente che non ci riesce mai Perché mi c'è Vagliarecce Qualità Vai vai no No è Hai mollato troppo Ho visto se stava partendo Più Oh abbiamo ripreso il 128 Ti sto Da Da Come on Come on Tra l'altro meno un secondo Frena Frena forte però qua Frena un po' di più ok ok Molla No non devi accelerare però qua Devi rimanere più costante Ok Vai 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 Molto bene